Veneto orientale, Basso Piave, ancora preso di mira da una malavita sempre più scatenata che saccheggia bar, centri commerciali, pelliccerie e outlet come un rullo compressore. Nella nottata diverse bande in azione tra Musile di Piave e San Donà. Due gli assalti nella stessa via, Musile di Piave probabilmente a poche ore di distanza uno dall'altro. Presa di mira la pellicceria Bianco, ignoti dopo aver tagliato la saracinesca hanno scassinato la porta e portato via tutto il campionario invernale di pellicce realizzate da marito e moglie artigiani pellicciai. Un danno che ammonta a 100.000 euro. A dare l'allarme la signora che abita sopra la pellicceria che li ha visti fuggire. Nelle voci dei due coniugi c'è tutta l'amarezza della perdita di un anno di lavoro. Ma che è una vita che parlano sempre di queste cose, eppure ci ritroviamo in queste condizioni. La situazione è particolare, insomma. Negativa al massimo, speriamo di farcela. In 26 anni di lavoro preciso era la prima volta che gli accadeva un furto simile, ma adesso si parla di una recrudescenza senza precedenti, tanto da prevedere un supervertice al quale però le vittime danno poco affidamento. Ma i supervertici per noi che lavoriamo. Il secondo colpo a segno a 100 metri di distanza, un bar trattoria tabacchi. I ladri hanno scassinato la porta d'ingresso e portato via le macchinette da gioco con i soldi all'interno. Il bottino è sui 10.000 euro. Sono scioccata ancora da ieri, sa, perché a vedere la porta rotta, il vetro, si è insicuri. Alla paura subentra la rabbia per un senso di insicurezza che si fa sempre più diffuso. Così siamo presi. Non so cosa proprio dire. Ci vuole un carabiniere ogni casa. Ma la notte di razzia nel Basso Piave ha visto anche altri due colpi, uno al Tempio dello Shopping, l'outlet di Noventa, dove ignoti hanno tentato di rubare al negozio di Fendi, ma è scattato l'allarme facendoli fuggire. Il secondo colpo fallito invece all'Ipercoop di San Donà. Qui i ladri si sono calati dal tetto e con il flessibile hanno cercato di aprire la cassa continua. Anche in questo caso l'allarme li ha fatti fuggire.